Il Signore è con te Ave Maria piena di grazia il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria piena di grazia il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria piena di grazia il Signore è con te